vi vediamo lì in quella terra a volte tappezzata di verdi di fiori a volte arida quasi senza vita come ricordarci che anche noi siamo parte del gioco della natura un viso una storia occhi lucenti sorrisi radianti sono vite vissute piene che sempre affascinano perché la vita ci affascina di più di qualsiasi altra cosa non c'è più dolore non conta più il perché o il come ma conta solo il vostro sorriso che esprime tutto che ci fa vedere percepire affetto amore impegno ed un po di follia che vi ha fatto fare strade impensate cammini avventurosi scelte non scontate che vi ha fatto dire dei sì che vi sono costati vogliamo lottare anche noi come voi per arrivare a riabbracciarvi tutti per poter continuare assieme a vivere in famiglia anche lassù grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti